CELLE BLUES FESTIVAL e da diversi comuni della Riviera Ligure. Quest'anno sul palco di Celle Ligure sono attesi nomi di grande prestigio dal cantante e chitarrista Francesco Pio che negli ultimi anni si è ritagliato uno spazio di rilievo nel panorama nazionale al grande do il brano al secolo. Leggenda vivente della musica texana che vanta collaborazioni con Harry Crepton e Roger Walker. Grazie a tutti. Grazie a tutti.